Musica Fermo, dove vai? Voglio entrare. No, non puoi, guarda lì. Sì, è vietato l'ingresso ai cani e ai cinesi. Ma è quello là? È un cane accompagnato, tu sei solo. Dito, vieni qui. Che c'è? Vorresti entrare nel giardino? No, no, mettiti a quattro zampi. E se ci tieni ad entrare, ti ci porto io, tenendoti a guinzaglio. No, no, no. No! Vieni. Che. Arriva la polizia. Mi escondo. Guarda che se ti prendono i giapponesi.